Ascoli Piceno è una tra le più belle piccole città d'Italia e non ne vedo altra che le assomigli. Andrea Gide la prediligeva, bella come alcune città della Francia del Sud, non tanto per questo quel monumento, ma per il suo complesso, la qualità antologica, l'incanto che viene da nulla e da tutto. Bisogna avervi passeggiato, a cominciare dalla Piazza del Popolo, la piazza italiana che insieme con quella di San Marco a Venezia dà più di un'impressione di sala, cinta da porticati, chiusa dalla stupenda abside di San Francesco. O costeggiando il battistero del Duomo, o lungo le rive scoscese del Tronto, e per le strade strette chiamate rue, dove i palazzi non si contano, e che si allargano in piazzette. Ascoli è città di torri. Si succedono molti stili: il romanico, il gotico, il rinascimentale, il barocco, con chiese dalle pareti di pietra senza finestre, un travertino d'un grigio caldo, uniforme, senza intonaco, tutto ornato, lavorato, istoriato. E su ogni porta e finestra vedi frutta, fogliami, cariatidi femminili, fiori, animali, stelle o anche semplicemente proverbi e sentenze scolpite.